parlavamo prima con Anna Cristina, che è poetessa campidanese come me, del fatto che noi in realtà non leggiamo mai la traduzione italiana delle nostre poesie. Stasera lo facciamo in omaggio al pubblico non sardoparlante, vi vedo numerosissimi, sicuramente tra voi ci sono tante persone che non capiscono il sardo. E la prima poesia che vi ho portato è una preghiera alla mia terra, che è inserita nel mio romanzo in sardo Avvia, pregadoria a sa terra mia. Anco costumbra de agiu, lompa senza spramma, con passo levio e mano senza dirria, con distudai il sortimo bisogno, terra mamma. E quando appesa rutta cara is nois, firmo, un polido spanto ne spippias, dolori e timorias appace a me e asciutta a me su pranto. Prendi-me con s'imprasso e su vento, is braços obertos de balas che s'aggrugi, e un carigno a raspinosi arena mi intreghi ronda a sabraia sullena del suo ultimo sonno. Ti dorro grazia, sposto che non appudento, che non lasso con lastima in noi, non lasso gozo su, scetti su broi, e sa strossa de vesperos nuscosus. Annini a me, mamai, con su zugno de una dolce canzone in sazzinnica, e a ricordo e mali non mi vortiri, su zerro zerrichiosi su maestrali, candu vrido a far ronca dei snozentis zinniviris de mari, frunzas fertas. Lassa a me, ispiviristas overtas, non timo brus arrori de sa era, abrigada de su sole sistali, ma tui, che a reginis e lingua mas donau, chi sti di, costu studau los ingio e solidadi, in s'amori des intragnas tuas, ancudenga la spera gras de inseurrai vrori, o a ira, con divesai arta, una bandera. Preghiera alla mia terra, fa che quest'ombra di angoscia giunga senza spavento, con passo leggero e mano senza odio, per spegnere l'ultimo mio sogno, terra madre. E quando cadrò col viso alle nuvole, immobile un volo di stupore nelle pupille, dà pace al mio dolore e alle paure, e asciugami il pianto. Riempimi con l'abbraccio del vento, le braccia invano aperte come in croce, e una carezza ruvida di rena mi affidi onda alla spiaggia serena dell'ultimo sonno. Ti ringrazio per ciò che non ho avuto, che non lascio qui con rimpianto, non lascio gioia, solo la pioggia e lo strazio di vespri profumati. Ninnami, madre, con il sibilo di una dolce canzone tra i giunchi, e il ricordo di male non mi porti il grido stridente del maestrale quando freddo afferra degli innocenti ginepri di mare le fronde ferite. Lasciami le palpebre aperte, non temo più l'orrore dell'aria rovente del sole dell'estate, ma tu, che radici e lingua mi hai dato, conserva questo spento lucignolo di solitudine nell'amore delle tue viscere, che abbia speranza domani di germogliare fiore, o ira per levare alta una bandiera.